Aspetta, aspetta che non c'è qui là. No, no, fermi là. E' un'altra, scusami, dimmi che stanno correndo. Ecco, adesso si proghiugge gli altri. Fermi! Che gioco, come è andata? A poco. Sì, io credo che non c'è mai andata. Sì, io credo che non c'è mai andata. Sì, io credo che non c'è mai andata. Holi s***!